Inizio citandoti. Vabbè, citami. Allora, tu ieri, rispondendo ad un nostro ascoltatore su YouTube, Sì. che ci chiedeva se ci piacciono di più gli amplificatori a valvole o quelli a transistor, gli hai risposto quelli che sono belli. Esatto. Cioè, effettivamente, indipendentemente dalla tecnologia impiegata, a noi interessa la qualità del suono. Perché? Cito, perché stiamo provando questi diffusori della System Audio, modello Silverback 40.2 Legend, che sono dei diffusori wireless. Non sembra, ma qua non c'è collegato nulla, ma c'è amplificatore spento, c'è solo questo, c'è solo, esatto, il lab che trasmette. E voi sapete perfettamente la mia resistenza e riottosità nei confronti dei sistemi wireless, ma questi mi hanno totalmente convinto. E non è poco. Allora, c'è tanto da dire, tantissimo. Subscribe, campanella, www.audio2g.it o .com. A tra poco, ciao. Ciao. Allora, due parole su System Audio. System Audio è un'azienda scandinava che ha iniziato a realizzare diffusori oramai da un bel po' di tempo, perché ne era nel 1984. Loro hanno iniziato con dei diffusori passivi, però si sono rapidamente resi conto che via via che andavano migliorando il loro prodotto, un piccolissimo incremento qualitativo richiedeva un investimento enorme. La riflessione che loro hanno fatto era invece che i sistemi attivi, quindi con l'amplificatore a bordo, avevano un margine di miglioramento molto superiore, e quindi hanno iniziato a realizzare diffusori amplificati. Allora, System Audio che cos'è? Danese, il progettista nonché CEO è Ole Witthoff, che è colui che è un po' dietro l'anima dietro questi diffusori, che sono molto interessanti. Prima di tutto hanno configurazione cassa chiusa e non deve trarre in inganno il tubo di accordo in bass reflex, che è tappato, ed è tappato per questioni economiche, perché questo stesso contenitore viene utilizzato per altri diffusori. Loro lo definiscono un 4 vie, anche se poi andremo a vedere che alla fine è quasi un 3 vie, ma questo perché ogni altoparlante ha il suo amplificatore. Esatto. Quindi 4 vie, 3 driver apparentemente identici. Bravo, apparentemente identici, ma così non è, perché 2 sono woofer a corsa lunga, leggermente più pesanti, e l'altro invece è midrange. Ma come funzionano i tagli, Giulio? Hai studiato? Allora, la cosa interessante è questa. E qui entriamo un attimo nella complicazione del discorso. Dal momento che non c'è un crossover passivo, ma c'è un DSP attivo, la gestione è affidata al sistema di, chiamiamolo così, di filtro che gestisce i vari altoparlanti sul DSP. Esatto. Ora, la cosa interessante è questa. Questi diffusori possono funzionare in maniera autonoma sfruttando un ingresso analogico che hanno sul pannello posteriore. Quindi immaginate che voi gli collegate un lettore di CD e loro sono in grado di funzionare autonomamente. XLR, ovviamente, perché devono avere la possibilità di avere un cavo molto lungo, con un chip di codifica da analogico a digitale Burr Brown 2496. Quindi il sistema in analogico è campionato a 2496. Ora, che cosa succede? Che per una possibilità di adattamento del sistema a diverse condizioni ambientali, l'azienda mette a disposizione quelli che loro chiamano RAM tweaks, cioè sono dei file che modificano il comportamento del crossover digitale di questi diffusori per adattarsi al meglio alla stanza. Quindi ci sono 2-3 file di configurazione per poter utilizzare questi diffusori in questa maniera. Però, diciamo che la loro vera essenza è quando li si collega a questa scatoletta che vediamo qui sotto. Abbiamo cambiato camera, sì. Che è un hub. Che corrisponde con lo standard WISA. Lo standard WISA è la
una scatoletta hub praticamente uguale, l'avevamo incontrata nei diffusori Triangle. Il sistema WISA è un sistema a bassissima latenza ed è in grado di sincronizzare fino a 7.1. Quindi potete realizzare con questo sistema un sistema home theater, un sistema multicanale del tutto privo di cavi. E quello che state vedendo in sovraimpressione veramente interessante, che ho trovato molto utile, è che dietro al diffusore ci sono dei LED che indicano la configurazione di quel diffusore. Quindi per intenderci, questo diffusore, come si vede dall'overlay, gli è stato detto tu sei il canale destro e a quell'altro gli è stato detto tu sei il canale sinistro di un sistema 2 canali. Poi ci abbiamo aggiunto il sub, gliel'abbiamo detta l'app ed è diventato un sistema 2.1 perché c'è il sub. E a questo punto mi è piaciuto da morire il fatto che, siccome c'è un certo ritardo di gruppo tra il wireless e il sub, il sistema ti dice: guarda che tu colleghi il sub in coassiale, perché gli devi dire se lo devi collegare in coassiale attraverso l'uscita sub o è un sub WISA. Sì. E quindi ti dice: io applico il ritardo di gruppo al sub in modo che sia perfettamente in sync. Compensato. E così è. Sì. Lo scatolotto è dotato di una miriade di ingressi. Ci sono ingressi di tipo digitale, quindi soliti coassiale, Toslink. Ovviamente c'è un ingresso di rete, un ingresso Ethernet, per cui potete fare streaming dalle piattaforme di streaming o da un NAS, 2 NAS che sono presenti nella vostra rete. È dotato di un bellissimo telecomando metallico che va accoppiato, con il quale si fa la gestione del volume e la gestione dei vari ingressi. E ha qualcosa che non hanno gli altri, che io apprezzo moltissimo e che ho già apprezzato nel Triangle, perché il telecomando è esattamente identico, che ti fa vedere con una barra LED l'ingresso selezionato e dove stai col volume. Lo state vedendo adesso in overlay, il che è comodissimo. Assolutamente. Perché se a un sistema wireless, soprattutto per noi vecchietti, manca la manopola del volume, questo la sostituisce egregiamente. Resta comunque il fatto che noi, utilizzando questo sistema con Roon e con JPlay, abbiamo notato che la gestione del volume la si può fare direttamente da dentro l'app e si ha immediatamente il riscontro visivo anche sul telecomando, e questo è una cosa che ci è molto piaciuta. Gli ingressi sono tutti quanti riportati qui. Non avevo detto prima che c'è anche un ingresso eARC che quindi consente appunto la gestione con la televisione e con quell'ingresso che HDMI, vedi come sono diventato bravo. Ovviamente si può inserire lo stream 7.1 perché altrimenti sarebbe detto questo, punto a capo, dobbiamo parlare della app che si chiama Cockpit, che è la app che gestisce il sistema System Audio e l'hub. È una app che serve, inizialmente mi ero sbagliato, pensavo fosse un player, in realtà tu fai il play da quello che diavolo ti pare a te, Bubble, PNP, esatto. Kinski, JPlay, quello che vuoi. E questa app ti mostra, come stiamo vedendo in overlay, la traccia attualmente in esecuzione, tasta avanti, tasta indietro, traccia prima, traccia dopo, ma niente più di questo. Cosa fa fondamentalmente? Questa app ti permette di gestire il sistema. Tanto per cominciare, fa le veci del telecomando, quindi puoi selezionare l'ingresso che vuoi ascoltare. Ma c'è la funzione più interessante, che è quella della room correction. Quindi, una volta stabilito che il sistema è 2 canali piuttosto che 2.1 o quello che voi volete, quello che voi avete installato, l'app ti guida attraverso una procedura non semplice, di più iperveloce, che si basa sull'impiego del microfono dell'iPhone. Quindi è in questo caso solo Apple, perché solamente Apple ha i microfoni certificati sempre con la stessa curva, sempre lo stesso, mentre invece nel mondo Android, visto che ci sono decine e decine di produttori, non sai quale microfono si sta utilizzando di volta in volta e quindi la cosa diventa più complicata. Comunque 60 secondi di un segnale, che probabilmente è un rumore rosa,
rilevamento da parte dell'applicazione del comportamento della stanza, calcolo di un filtro sulla base di una curva target che sostanzialmente quella è, tu gli puoi dire voglio un po' più di bassi, un po' meno bassi, ma fondamentalmente la curva target è una, generazione di un filtro che tu dalla app puoi abilitare o disabilitare per fare il confronto. Esatto. L'operazione ci ho messo molto di più a raccontarvela a voce di quanto non serva è di tempo semplicissimo. a farla, è semplicissimo, è banale, miracolosamente funziona alla perfezione. E non solo, Giulio, permettimi di dire una cosa che quando ci è venuto in mente, perché noi qui abbiamo 2 sub per utilizzarli, e quindi improvvisamente ci è venuto in mente di collegare anche un sub per vedere l'effetto che fa. Esatto, e ci è voluto veramente un attimo a integrare il sub. L'app si è immediatamente accorta ovviamente della presenza di un po' di muscoli in gamma molto bassa ed ha immediatamente normalizzato la risposta in frequenza, inserendo il sub all'interno del sistema in modo estremamente adeguato e puntuale, ma questo poi lo diremo nella prova d'ascolto. Una cosa volevo dire riguardo i tagli degli altoparlanti quando è in funzione il sistema WISA, perché mentre nel caso di RAM2X. Allora, mentre nel caso di RAM2X è come se voi metteste 2 crossover diversi di fatto, assolutamente punto. Sì. Nel caso invece del DSP interno, i woofer vengono gestiti proprio come se fossero 4 vie, nel senso che i 2 altoparlanti woofer funzionano sotto i 200 Hz con un taglio con una pendenza molto bassa. Il midrange e uno dei 2 woofer scende un po' di più dell'altro. Il midrange viene attenuato parecchio, ma anche lui concorre alla riproduzione sotto i 200 Hz, per cui è una sorta di veramente 4 vie, perché ogni altoparlante fa una cosa leggermente diversa l'una dall'altra. Di questa cosa è facile accorgersene perché il diffusore ascoltato senza nulla ha un po' troppa gamma bassa. Sì. E come dire, è come se lui ci avesse una scorta di energia che però, grazie poi al sistema di regolazione, si gestisce. Sì, sì. Però ecco, senza sistema di regolazione tendono a suonare un po' troppo generosi. Un po' troppo generosi. Benissimo. Ci sarà, allora, questo qui non lo so se lo aprirò, credo di sì, ma le casse per certo. Pronti? Pronti? Ciao, ciao. Ciao. Giulio, ci sei? Qui Ci c'è sono. molto da guardare. Ho aperto tutto, pensavo forse sì, forse no, ma poi come sai mi sono fatto prendere. Da che cominciamo? Allora, cominciamo dal mobile, molto spesso, questo è 2,5, questo è un MDF da 2,5 cm, con numerosi rinforzi interni, e qui possiamo vedere il cablaggio del woofer che adesso vediamo, e poi se giri di qua, non lo so se ce la fai, qui vediamo il tubo di bass reflex tappato. Eccolo là, il bianco. Sì. Esatto. Materiale fonoassorbente qui, poi ne vedremo altro nel contenitore, nello scasso del sistema di amplificazione. Piccola attenzione, il cablaggio che viene tutto rivestito con la schiuma. Allora, vediamo il woofer, caro Giulio. Potrebbe essere fibra di vetro perché è sottile e tramata, vedete? Sì. La sospensione è irrigidita attraverso queste nervature in gomma. Il cestello è uno splendido cestello con razze, giusto? Sì. È in alluminio. Possiamo vedere lo spike, questa è la membrana, e poi qui sicuramente ce la fai a inquadrare, vediamo eccola qua, l'equipaggio mobile con i fori di ventilazione. L'escursione è molto ampia e qui c'è il classico foro di ventilazione posteriore, ok? E questa fresatura che si muove lungo tutta l'altezza, bicolore, qui magari si riesce a cogliere. Questa è lignea qua. Esatto, mentre invece la parte superiore è verniciata nel colore in cui è verniciato il diffusore, cioè bianco satinato o nero satinato. Esatto. La base è costituita da questo elemento di appesantimento, mentre invece sono metallici i 4 elementi che portano i piedini. Mentre invece i piedini, eccoli qua, questa è una parte in metallo, questa è una parte completamente in gomma.
che però può essere sostituita con degli spike che Esatto. vengono forniti in dotazione. Esatto. Quindi a seconda della, diciamo, superficie d'appoggio sulla quale si prevede di utilizzare il diffusore, si possono utilizzare i due tipi di piedini. E qui vediamo lo scasso, eccolo, del sistema di amplificazione. Lì in fondo c'è un altro pad di materiale assorbente e qua possiamo vedere il connettore con 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fili, quindi ovviamente 4 altoparlanti, 8 fili. esatto, e questo è la sezione finale che poi va inserita qui dentro. Quindi un service anche molto semplice, perché sviti, stacchi. Questo qui ha questo schermo in plastica, eccolo qui, Che lo contiene. che ovviamente ho immediatamente svitato. Allora, questo è il chipset Summit. Questo stesso chipset Summit, che è quello che fa il Visa o Wisa, Sì. lo troviamo anche nel lab. Eccolo qui, questo è il lab aperto e possiamo vedere lo stesso identico chipset. Ok, Quindi questi sono due schede che si parlano tra di loro. Bravissimo, colloquiano fra di loro, poi dopo qui ci torniamo. Quindi questa è tutta la parte di DSP, di elaborazione, e la parte che serve per fare la conversione da analogico a digitale. Infatti questo cavo, se lo seguiamo, finisce sull'ingresso XLR, vedete? Giusto. Eccolo qua, e quindi entra qui e poi viene digitalizzato. Visto che l'ho inclinato, sono molto chiari i vari layout, perché questo, come abbiamo detto, è la parte DSP, questa è tutta la parte di amplificazione, Sì. e infatti sotto c'è questo grosso dissipatore, Girano ancora un po' verso di me, esatto, così si vede meglio, perfetto. e questa invece è tutta la parte di alimentazione. Ok, Quindi alimentatore, amplificatore, sezione DSP. perfetto. E poi qui sul pannello posteriore possiamo vedere, come abbiamo già visto, abbiamo detto, il pannello che indica con quale diffusore è configurato, la sensibilità, che è interessante, Sì. potrebbe servire. Questo serve esclusivamente per service, quindi per entrare Diagnostiche. dentro diagnostica, ingresso analogico, interruttore di alimentazione e vaschetta. Perfetto. Lo vogliamo girare anche dall'altro lato? Eccolo qui. Questi sono i collegamenti Ovviamente, tra un piano e l'altro. Esatto. E questi sicuramente portano i 4 segnali analogici che poi vanno amplificati. Non sappiamo poi se il colloquio tra il DSP e l'amplificatore avviene in analogico o in digitale, questo non lo sappiamo. Va bene. Vogliamo dare uno sguardo al lab? Al lab, prego. Eccolo qui. Quindi lab, abbiamo detto chipset Summit, questo è il Libre, questo dovrebbe essere un Il modulo, famoso. il modulo di streaming che abbiamo già visto diverse volte. Esattamente. Ed è quello che va a collegarsi all'antenna del wifi. Esatto, eccola. Esatto. E forse fa anche fa da Bluetooth? Fa anche da Bluetooth, esattamente, perfetto. Esatto. E dunque, questo è il chip analog device, eccolo qua, questo fa tutta la conversione, perché qui ci dobbiamo ricordare che gli ingressi sono analogici, poi li vediamo gli ingressi e digitali, quindi c'è anche una digitalizzazione, e dall'altra parte c'è un convertitore da digitale a analogico per fare uscita sub. E adesso vediamo gli ingressi e uscite. Eccoli qua. Quindi subwoofer out, line in left e right, 3 ottici, tanti, un coassiale, questo è un'interfaccia per un hard disk o per un pendrive contenente musica, questo è l'USB-B che serve per utilizzare l'unità come DAC, il pairing del Wisa e poi l'HDMI e ARC in, e poi quella che ti piace tanto, che è Ethernet. Esatto, infatti noi l'abbiamo collegato alla rete in Ethernet. L'alimentazione avviene a 5 Qui. volt con il connettore USB-C Esatto, solito. con un classico alimentatore a spina.
Andiamo all'ascolto. La posso dire una cosa? Ne hai facoltà. Anzi, la vuoi dire tu? Quanto ci sono piaciute? No, tantissimo. Tantissimo. Tantissimo, veramente tantissimo. Quindi- Adesso ve ne parliamo. Esatto, tra poco per una bella sorpresa. Ciao. Ciao. Beh, Giulio, diciamo, questo è il riscatto del wireless. Ecco, potremmo chiamarla così. E anche il riscatto della fiera. Io queste le ho sentite al Roma High Fidelity, non voglio fare una pubblicità, però io che sono sempre uno che dice ma alle fiere non si capisce niente, nella stanza del nostro amico Massimo Lavigna di ML Audio, che ce l'ha gentilmente concesso in prova, e questo sistemino funzionava molto bene e ha continuato a funzionare molto bene una volta trasportato dentro Sì. la nostra stanza. Sì. Anzi, meglio, perché questa stanza rispetto alla stanzetta dell'albergo è molto più ottimizzata, è molto più curata. E quindi, accidenti, gran sorpresa, anche perché devo ammetterlo, io System Audio non lo conoscevo, era un marchio di cui non sapevo assolutamente nulla. Allora, il sistema WISA è un sistema estremamente intelligente e performante. Tra l'altro, volevo dire, di Abne esistono 3 modelli. Questo modello qui, che si può comprare in bundle direttamente con le casse o a parte, oppure altri 2 modelli, uno compatibile Dolby Digital e il secondo più costoso compatibile Atmos. Quindi questo costa non in bundle 749, 999 il Dolby Digital e 1299 il Dolby Atmos, sicuramente per una questione di chipset interno. Quindi chi vuole comprare la versione 2.0, 2.1 compra quello in bundle, altrimenti devi comprarti, per fare un sistema home theater 7.1 WISA compliant, ti devi comprare 999 o 1299. Allora, quello che voglio dire, questa cosa più di tutti mi ha lasciato stupito è stata la differenza tra con la correzione ambientale e senza. Non che con altri device non me ne fossi accorto e non fossi convinto del fatto che una correzione ambientale oggi nel 2025 apporta degli effetti che 20 anni fa erano assolutamente impossibili da ottenere, anche perché 20 anni fa probabilmente o li facevi nel dominio dell'analogico, o se era nel dominio del digitale era con prodotti molto più lenti di quanto non erano questi. Molto più complessi. Però la differenza è enorme, cioè abbiamo sentito Daniele Orea con Fiorella, senza la correzione non c'era più il pianoforte. Sì. Molto molto semplicemente, con la correzione questa stanza c'ha un buco intorno ai 100 Hz, con la correzione è venuto fuori tantissimo. Sì, e c'è anche un altro aspetto secondo me da dire, che questo sistema, grazie all'applicazione Cockpit, ti permette di realizzare la correzione ambientale in 1 minuto e mezzo, 2 minuti, senza sapere assolutamente nulla, anche non sapendo nulla di che cosa sta facendo. Voi forse ricorderete, qualcuno magari se lo ricorda, che insomma noi con la correzione acustica ambientale ci abbiamo lavorato tanto, con 2 software, uno in particolare che si chiama AudioLens, che io per anni ho utilizzato, lo utilizzo ancora oggi. Ma accidenti, cioè quella è un'operazione che io calcolo per fare una generazione di un filtro un giorno e mezzo di lavoro. Non è una cosa da fare in 1 minuto come riesce a fare questa applicazione. Poi si potrebbe anche obiettare che ad esempio la curva target che ti dà è una fondamentalmente. Si potrebbe obiettare che non riesci a gestire, a manipolare il filtro così come ti permette di fare AudioLens, ma veramente chi se ne importa, perché questo è un sistema pensato per chiunque. AudioLens o anche altri software sono pensati per persone che hanno voglia, tempo, passione di entrare nel merito del dettaglio. Anche perché la curva di convoluzione poi la devi caricare da qualche parte. A parte la devi caricare su Roon nel caso più semplice o su HQ Player volendo complicarsi la vita. No, esatto. Questo è un sistema di una semplicità totale. Tradotto, che cosa vuol dire? Che nella casa di un appassionato normale che utilizza questi diffusori in soggiorno,
con il televisore, con i familiari, con tutti i vincoli che ci sono in un ambiente domestico, li fai funzionare questi diffusori SA Legend 40.2 al meglio, Sì. anche se magari la posizione non è proprio quella che dovrebbero avere e magari sei costretto per vincoli della stanza o per vincoli degli arredi a tenerli troppo vicini alle pareti laterali, alle pareti di fondo. E beh, questo sistema fa la compensazione e la fa veramente molto bene. Quali concorrenti hanno di fatto sul mercato? Mi viene da pensare alle KEF. Le KEF LS60 wireless che noi abbiamo provato su questo canale. Io preferisco questo. Pure io. Ecco. Allora, voi lo sapete, non siamo facili a dare, come dire, giudizi di questo tipo, classifiche meglio A o meglio B, però ci sono tanti motivi che mi spingono a dire questo fatto, ma sopra a tutto c'è che secondo me questo suono è un suono che a me ha convinto, Sì. ha appassionato. Ha convinto con tutti i generi, con una sinfonia di Mahler ma con Fiorella Mannoia, con Taylor Swift ma con i quartetti di archi, con il clavicembalo ben temperato e con i Dream Theater. Ad ampio spettro mi ha convinto. È un suono high-end puro dell'impianto high-end che spacca il capello in quattro? No, non lo è, ma per 5.500 euro non potete pensare di averlo. Ma poi c'è un'altra considerazione molto importante, che con 5.500 euro ti compri anche l'amplificatore. Ti sei comprato tutto. Ti sei comprato non un amplificatore, a dire il vero te ne sei comprati 8. credo 8 di amplificatori. Te ne sei comprati 8, ma ecco, è la prima volta che io mi siedo, sento e dico quasi quasi me lo compro anch'io. Ecco. È la prima volta che io sento un sistema wireless dove non debbo attivare il retropensiero per farmelo piacere dicendo vabbè, ok, ma è un sistema wireless. Io che questo è un sistema wireless me ne sono dimenticato dopo 5 minuti dall'averlo configurato. Semplicemente me lo ricorda il fatto che si vedono i cavi a ciondoloni che escono dall'amplificatore inutilizzato. Quella è l'unica cosa che ti dice ehi, stai ascoltando un sistema wireless, ma altrimenti no, non te ne accorgi. A livello estetico, forse non l'abbiamo detto, si possono avere queste qui bianche ma anche nere. E volevo però a proposito di questo approfondire un attimo la questione, perché se è vero che parliamo di suono puro e le KEF almeno a me sono piaciute di meno, ma anche a te, dal punto di vista estetico indubbiamente sono dei diffusori molto standard dove il fattore di forma è il classico fattore di forma, se non per dei bordi. Le pareti stondate sono molto graziose, le pareti non so, cioè non è un parallelepipedo, ma le pareti laterali sono leggermente stondate. Sì, ci sono questi piedini di gomma. Questi, sì, esatto, questi piedini possono esserci montati anche gli spike che sono presenti nella confezione. Dal punto di vista estetico sono dei classici diffusori standard, quasi mi viene da dire. Però io penso che il concetto del, forse talvolta spesso abusato, del rapporto qualità-prezzo qui è alle stelle. È alle stelle, assolutamente alle stelle. Perché veramente per quello che stai pagando, 5.400 euro, 5.500, non me lo ricordo più, e che comunque è una discreta cifretta, però stai comprando un sistema completo di diffusori di alto livello con dei contenuti tecnologici importanti, l'amplificazione e il sistema di streaming, e non è poco, eh? No, non è poco. Il sistema di correzione acustica ambientale. Quindi insomma, veramente, veramente un gran bel prodotto. Poi quello che stupisce è il grande spazio che c'è, cioè, c'è spazio per tutti gli strumenti, le voci sono perfette, non si spostano mai, il pianoforte anche nei tasti, nei primi tasti è perfettamente riprodotto, le orchestre, le masse orchestrali, insomma, è un prodotto al quale veramente non gli si può dire nulla, cioè come ha detto Giulio, lo ascolti e ti convince, punto. Finito lì. Poi è chiaro che vi consigliamo, se decidete di acquistarlo, di andarlo ad ascoltare, ma quasi mi viene
il suggerimento che non abbiamo mai dato fino ad oggi, che si possono quasi comprare a scatola chiusa per quello che costano, perché ti compri un impianto completo per 5.500 euro, poi lo street price non so quanto possa essere, e sinceramente io cose minus con questo rapporto qualità-prezzo veramente non ce ne trovo neanche una. Ecco. No, e francamente penso che è il sistema che io mi sentirei con tranquillità di consigliare non all'appassionato di audio, ma all'appassionato di musica. Sì, bravo. Cioè, quello che si compra un buon sistema e poi non è che il mese dopo cambia l'amplificatore, il cavo, si diverte con quel genere di cose lì. Questo è un sistema che te lo metti in casa, Ciao. ciao. Bene, complimenti. Allora, subscribe, campanella, www.audio2g.it o .com. Mi raccomando, andate sul sito, che ci servono accessi, ci serve traffico, per cortesia, anche se non vi iscrivete. Non vi iscrivete, ma noi ci lavoriamo tanto. Sì, guardate, veramente è un lavoro, scrivere le prove, molto molto impegnativo, e per carità comincia a esserci qualche riscontro, però ci piacerebbe che venisse più seguito il sito. Ciao. Ciao.